La scuola si chiama siciliana perché i poeti che ne fanno parte ruotano attorno alla corte di Federico II, che ha sede ufficiale a Palermo. Lo stesso Federico è un poeta di questa cerchia e scrive poesie d'amore. Come abbiamo visto nella scorsa lezione, i trovatori scrivono anche di altri argomenti, per esempio di politica. I poeti siciliani, invece, parlano solo d'amore.